Auguri di un santo Natale da tutto lo staff di Radio Buon Consiglio. Che l'Immacolata sia la dolce stella che ti conduca a Gesù Bambino. Ti ringraziamo per il sostegno che vorrai dare alla Radio Buon Consiglio. Con il tuo aiuto la stella dell'Immacolata brillerà per un cuore in più. Accendi una stella nel cuore di un tuo fratello. Santo Natale Santo Natale Santo Natale